Pensa di essere ancora a letto Vieni da me Bravo Giù Devi buttarlo fuori Non dietro Fuori Come cacchio fanno uscire così Guarda io non la capirò mai Incredibile Fanno dei recuperi loro Non c'è neanche noi Sì sì no non riesci a farli Fanno tutto a speranza Sì dopo cannano dove c'è Dove hai il peso Va bene però fanno di quelle cose Vedete che sono Oh c'è già qua troppo statale C'è già qua troppo pubblico Ma c'è già qua La mia Questa è Questa è Grazie a tutti. Grazie a tutti.